Il 54% di adesione, terzi in Italia, significa che c'è uno sforzo importante che va avanti da tempo. Si distingue a livello nazionale per efficacia dei suoi programmi di screening del carcinoma del colon retto. Nel 2023 l'adesione ha raggiunto il 52,4%, posizionando la regione al terzo posto in Italia. Questo risultato è frutto di una collaborazione consolidata tra ospedali, distretti sanitari, medici di medicina generale e farmacie che insieme promuovono attivamente la prevenzione. Questo sia il frutto di un'alleanza estremamente importante che parte dal sistema professionale, che ha a disposizione sicuramente scienza, ricerca, soluzioni migliori, coinvolge la mia gratitudine va a loro, l'associazione, tutte le associazioni dei pazienti, e mette insieme dal sistema delle farmacie, i comuni, i servizi sociali, tutti gli operatori di sanità pubblica che si occupano di prevenire le cose e di dare una risposta più coerente a un bisogno di salute che è modificato nel tempo, attorno al quale ci sono ancora delle resistenze troppo forti. Secondo il registro tumori del Friuli Venezia Giulia, nel periodo 2014-2017 si sono registrati in media 525 nuovi casi di carcinoma del colon retto tra gli uomini e 449 tra le donne ogni anno. Tuttavia, grazie all'efficacia dei programmi di screening attivi dal 2008, la patologia viene sempre più frequentemente intercettata precocemente, quando è più curabile, contribuendo così alla riduzione della mortalità per questa malattia. Sicuramente è un momento di valorizzazione di tutti gli sforzi fatti a livello di sistema sanitario nei confronti dei cittadini, è un momento per ricordare ai cittadini l'importanza di una partecipazione attiva nei loro percorsi di salute.